Colline riparte, oramai motori anzi pedali sono stati rimessi in movimento. Uno degli storici circuiti di mountain bike della Toscana, anche per la stagione 2020, promette di far divertire e soprattutto emozionare gli atleti che, appassionati delle ruote grasse, vorranno sfidare e sfidarsi, come è nella logica e nella natura stessa della bicicletta. Un circuito in parte rinnovato, in parte legato alle sue radici, a ciò che ha fatto divenire le Colline Toscane uno dei più partecipati a livello nazionale. Sarà per il suo format, gare impegnative ma non massacranti, sfide sempre accese su due percorsi, la Gran Fondo e il Classic, e poi le location, distribuite su un territorio, quello della Toscana, la cui bellezza e suggestione parla da sé. 7 le gare in programma, una la New Entry. Si comincia a marzo con 2 gare, l'8 per la Festa della Donna con la Gran Fondo dei Vicari e il 22 con la nuovissima Smanna Bike in provincia di Arezzo. Ad aprile si va in riva al mare, il 5 a Follonica per la Maremma Bike Trophy. A maggio si torna in provincia di Arezzo con la storica scalata alla Contadina e in provincia di Lucca il 17 nella città termale di Bagni di Lucca con il Grand Tour Prato Fiorito. L'estate il Colline va in ferie ma si prepara al gran finale, un finale col botto, prima a settembre fra le bellissime colline del Mugello, il 13 con la Gran Fondo del Mugello, per chiudere il 18 ottobre all'Isola d'Elba, Porto Azzurro, con la Conquistadores Cup. E per tutto questo, per essere protagonisti di tutte e 7 le gare da marzo a ottobre, gli organizzatori del Colline Toscane hanno predisposto una promozione che prevede, per chi si iscrive entro il 15 gennaio 2020, un prezzo scontato a 120 euro. Dal giorno dopo, al 5 di marzo, il costo per abbonarsi al circuito salirà a 137. E per tutti coloro affamati di vittorie, quelli per cui la partenza di ogni gara è una lotta contro il tempo, vi ricordiamo che l'uomo e la donna da battere, i vincitori dell'edizione 2019, sono Alessio Gianni del Tutto Bike Team Kona e Alice Lunardini, la versiliese della Ciclitaddei.